hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Ti prendo a palle di neve, ti trasformi in un pupazzo di neve, ecco. Ciao amiche e amici, bentornati nella nostra casa. Siamo agli sgoccioli col Natale, non so se si capisce anche da sto cappello la pirla che la Rihanna continua a farmi portare, però non fateci caso. Volete stupire i vostri commensali, i vostri invitati per il cenone o il pranzo di Natale? Allora si può fare un qualcosa di magnifico, ma renderlo facile facile. Come? E ci penso io. Oggi facciamo il filetto alla Wellington. E che è? Una ricetta di Gordon, ma sembra difficile, ma io ve la spiego oggi in modo semplice e facile. Così semplice che posso farla anche io. Assolutamente. Praticamente Gordon Ramsay ci spiccia a casa, come dicono a Roma. Esatto. In più io faccio la mia variante per accontentare tutti i palati. Anche i bambini. Anche i bambini. Visto che a Natale siamo tutti bimbi in giro per la casa. Se non ci conoscete, siamo Ivan e Arianna, io sono quello inutile, si capisce comunque dal cappello, mentre lei è una cuoca fantastica, quindi se volete imparare a cucinare e imparare ricette facili, veloci e gustose, statela ad ascoltare, guardate bene come si muove, seguite i suoi consigli, ve ne darà tanti e cominciate subito, sapendo facendo cosa? Iscrivendovi e attivando la campanella. Voi fate quello, 50% l'avete già fatto e avete imparato a cucinare. Sei pronta? Cuciniamo. Sigla! Ok, te lo puoi togliere però. Così sembra un unicorno. L'unicorno. È un unicorno di Natale. Sì, corri. Comunque, così come nell'ultimo video, io continuo ad avere 30 anni e mi fai fare queste cose. Amore, ne hai 30, più 10 e più 1. Dire la mia età. Io ne ho 30. Gambo. Passiamo alla presentazione degli ingredienti. Ci servirà il filetto di vitello. Ma perché volevo dire vitello? Mi cervello pazzo. Filetto di bovino, prosciutto crudo di Parma, sale, pepe, senape, paprika, timo, una sfoglia rettangolare, un uovo e 2 patate. Andiamo a vedere la ricetta. Ora andiamo a insaporire il filetto con del sale, pepe su tutti e 4 i lati. Andiamo a spalmarlo bene così, proprio facciamo penetrare bene il pepe, il sale, poi lo giriamo, ripetiamo la stessa operazione, sale, pepe e massaggiamo. In una padella dai bordi piuttosto alti mettiamo abbondante olio. Quando sarà caldo andiamo a cuocere su tutti i lati per 3 minuti circa il nostro filetto. In tutto dovremo cuocerlo circa 18-20 minuti. Mi raccomando, non dovrà friggere come lo gnocco fritto. Per chi non l'avesse visto il video ve lo metto qui a lato. Vi ricordo che il nostro filetto all'interno rimarrà un po' rosa. Se lo preferite più cotto, allora dovrete allungare i tempi di cottura in padella. Sigillato il nostro filetto, lo andiamo ad adagiare su una grata, così si raffredderà e sgocciolerà un po' dell'olio, visto che è andato anche a finire sul mio piano e dovremo pulire. Mi sa proprio di sì. Peliamo le nostre patate. Io ho scelto 2 patate medie, poi le dovremo andare a tagliare a fettine con una mandolina. Dopodiché le sbollenteremo per un 5-6 minuti in acqua bollente. Questo perché così faremo togliere un po' di amido. Una volta scolate le metteremo in una ciotola e le condiremo con dell'olio, pepe, sale, paprika, timo. Potete scegliere anche tutte le spezie che voi preferite, quello che volete voi, come al solito.
La ricetta originaria però porta i funghi. Io ho scelto le patate perché è più versatile in famiglia, cioè piace ai bambini, piace a tutti. Invece i funghi magari c'è quello allergico, quello che non li può mangiare, i bambini magari non li mangiano perché sono un po' particolari. Oltre ai funghi vanno insieme le castagne, che sono tipiche del periodo. Una volta condite le nostre patate, adesso andiamo a occuparci del nostro filetto. Come ho detto prima, ci servirà la senape. Andiamo a spennellarla sul nostro filetto, su tutti i lati. Oh, che bello spennellare! Mi ricorda molto quando spennellavo la panna sugli scone. Non avete visto il video? È qua di fianco, mi raccomando. I can see the snowflakes fall. I can hear the sleigh bells call. They're saying it's time to have a... Abbiamo spennellato tutta la nostra senape, lo lasciamo un attimo lì così si impregna dei sapori. E adesso ci occupiamo del crudo. È giunta l'ora di assemblare il nostro filetto. Innanzitutto stendiamo la nostra pellicola su un piano dove possa aderire per bene. Andiamo a mettere il prosciutto crudo a fette. C'è il grasso, I bambini non lo vedranno perché sarà dentro e noi così li freghiamo. Mettiamo le fette. Dovranno essere messe una sull'altra. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. Ovviamente io ho usato 6 fette. Nel caso il vostro filetto sarà più grosso, ovviamente le dosi raddoppiano. Disponiamo le patate in questo modo, una fetta sull'altra. Sopra le nostre fette di prosciutto crudo. Intanto che Arianna armeggia, vi ricordo che tutte le dosi degli ingredienti le trovate sotto in descrizione. Trovate anche un sacco di link Amazon con tanti consigli a tanti prodotti da parte nostra. Ovviamente sono link di affiliazione, quindi nel caso doveste acquistare da uno di questi link ci fareste un grande piacere, perché per correttezza lo diciamo, a voi non cambia nulla, mentre a noi viene riconosciuta una percentuale e quindi sosterrete il canale, visto che tutti i nostri introiti vengono riutilizzati per fare sempre nuove ricette e proporvi nuovi contenuti. Abbiamo disteso le patate, ora andiamo a prendere il nostro filetto e lo mettiamo all'inizio. Ora, aiutandoci con la pellicola, andiamo a rotolarlo. Vedete? Man mano che arrotoliamo stacchiamo la pellicola, in questo modo. Non è difficile. Questa poi la rimettiamo sotto perché servirà per sigillarlo bene bene. Continuiamo la maratona. Lo giriamo ancora per un po', gli diamo un po' di pellicola. Andiamo a tagliarla. Se ce la faccio. Sta uscendo una patata. Adesso la rimettiamo dentro. Infatti adesso andiamo a chiudere bene i lati, così, anche dall'altra parte. Se fuoriesce qualcosa lo spingiamo bene dentro, in modo che la nostra pellicola rimanga in esterno, come una caramella gigante. La dobbiamo schiacciare in questo modo. Giriamo bene. Lo giriamo continuamente così per far uscire aria e per dargli la forma di un salsicciotto. Ora lo andiamo a riporre in frigo per 15 minuti. Passati 15 minuti andiamo a ristendere di nuovo della pellicola sul nostro piano, ben adesa. Intanto andiamo a riprenderci il nostro filetto dal frigor.
Ora prendiamo la nostra pasta sfoglia e la andiamo ad adagiare sopra la pellicola. Srotoliamo il nostro filetto e lo andiamo ad adagiare sulla nostra pasta sfoglia. Compattiamo bene in caso si dovesse muovere qualcosa. Sempre con la pellicola ci aiutiamo ad arrotolarlo di nuovo fino ad arrivare al giro completo. Se dovesse avanzare, come a me, la tagliate. Da parte. Facciamo unire bene i lembi della pasta sfoglia. Chiudiamo i lati di qua e di là e arrotoliamo di nuovo con la pellicola. Come prima chiudiamo bene i lembi da tutti e due i lati e la facciamo rotolare. Ora che abbiamo fatto il nostro bel cilindro, la andiamo a riporre di nuovo in frigo per altri 5 minuti. Passati 5 minuti andiamo a srotolare il nostro cilindro su una teglia con la carta da forno. Sbattiamo un uovo e lo andiamo a spennellare sopra il nostro cilindro. Ormai è diventato un cilindro. Non era un filetto? È un filetto cilindro. Qui non l'hai Abbiamo fatto. l'aiutante. Non l'ha fatto qui. Lui è dietro la telecamera, non io. Tanti pezzi. Ora, se Ivan vuole venire più vicino, vi faccio vedere come lo disegniamo. No, non voglio. Non vuoi? Aspetto che la telecamera si muova da sola. Facciamo un taglio così e poi facciamo tipo delle spighe che vanno fino giù. Adesso io sarò stupido, no? Non sono proprio un cuoco. Qua Sì. la chef sei tu, ma hai messo prima l'uovo perché così scivola meglio il coltello e non si appiccica alla pasta, giusto? Sì, infatti, vedi che non si attacca. Bravo Ivan. Vedi, abbiamo Ivan che ci ricorda le cose, come sei attento. Stai diventando un bravo discepolo. A me interessa solo mangiare. No, non è che puoi solo mangiare, dovrai prima o poi farci una ricetta tu. No? Facciamo una sfida. Facciamo una sfida. Vi piace l'idea della sfida? Io e Ivan che ci sfidiamo ai fornelli. Ora sopra andiamo a metterci un po' di sale grosso. Io ho scelto il sale rosa giusto per dare un po' di colore. Così. 30-32, acqua calda, del Q. 30-30 quater, la vacca la va al teater. Ma che la metto, No. E poi mi bannano. Accendiamo il forno a 200 gradi e dovrà cuocere per 30-35 minuti. Questo dipenderà sempre dal vostro forno. L'abbiamo tirato fuori e l'abbiamo lasciato raffreddare. Io non so mica come fa, perché dovete sapere che la cosa assurda dell'Arianna, e da questo si capisce che è una grandissima cuoca, è che non è come fanno tanti che prima le provano le ricette, poi se gli vengono allora le ripropongono. È la prima volta che lo fa, quindi adesso andiamo a tagliarlo e scopriamo insieme se è venuto bene, ma già dalla faccia fuori è qualcosa di... Vado? Vai. Vado. Taglia bene, però. Io l'ho detto Se che no lo qua faccio io. Gordon ci spiccia a casa. Ma qua ci sono le patate. Vai. Tagli Taglia. un'altra fetta? Taglia. Che dobbiamo arrivare al filetto. È scappata una patata. È venuto! No. Cioè, aspetta.
aspetta, che il libro che magari non si vede. Si vede? Vede. È fantastico, in mezzo è rosa. Io sono pronto a morire e andare in paradiso, ve lo dico. I profumi che vengono fuori sono celestiali. Mamma mia, guarda qua che roba. È qualcosa di incredibile, di speciale. Noi intanto ce lo mangiamo. Spero abbiate gradito questa fantastica ricetta resa semplicissima da Arianna. Se volete altre ricette a tema natalizio, basta che cliccate la playlist qua a fianco. Buon appetito! È buono? Mamma mia. Ah, io ho il boccone più grosso. While it's midnight and though it's cold outside, we're staying warm. Buon appetito!